quel sogno cos'è? Attorno a noi, qui il sole non ci lascia mai. Se resterà in te, so che mai non ti perderai. Se c'è un motivo tra di noi, so che mi parlerai. Cambio canzone e poi, tranne la vita quanto tempo c'è. Voglio vivere a colori, colorare il mio destino. Voglio un giorno senza fili che mi muovono le mani. Voglio vivere a colori, colorare il mio destino e rubare un sogno e poi, lo sai, quel sogno cos'è? La signora della televisione siciliana. Io devo dirvi che tra l'altro ho scoperto in questo studio, quando abbiamo detto sapete stasera verrà a trovarci, io sono innamorato, sono tutti innamorati di sta donna bellissima. Io devo dirvi che l'adoro perché è una collega carina, bella, brava, e poi io dico sempre che di tutti noi che facciamo questo mestiere, e non lo dico così tanto per dirlo, è in assoluto la più brava, l'avete capito? È Flaminia Belfiore! Ma grazie! Ma che bello Flaminia averti qui con noi, io sono felice di averti qui perché tu, per quanto giovanissima, rappresenti la storia della nostra televisione e proprio per questo ho trovato... Mi è piaciuto il per quanto giovanissimo. Ho trovato, politicamente corretto, ho trovato, volevo cercare il tuo primo filmato di Telettera, ma quello non l'ho trovato perché era una ragazzina. Però si è smagnetizzato. Guarda che sigla abbiamo trovato. Vai Mauro! Questo è un pezzo di cuore. Allora, questo è un accenno della sigla di Antenna Sicilia, tra l'altro disegnata da Bruno Bozzetto, il grandissimo disegnatore. Bozzetto è il maestro Caruso, l'autore della musica. E diciamo che tu, sigla, quando è cominciata la vita televisiva della nostra regione, tu già giovanissima eri lì, con Pippo Baudo, con tutti i grandi. Già. Sì, beh, ho iniziato a 21 anni, il conto si fa presto. Antenna Sicilia è stata inaugurata nel 79, io c'ero già da qualche mese prima, cominciavamo a fare le prove. Che bello, sì. Vedi, io praticamente sono quella, proprio, mi ritengo fortunatissima, ma io ho un posto fisso da 33 anni, qualcuno dirà che monotonia. È vero, qualcuno dirà che è monotonia, invece che cosa bella. Io ringrazio il destino che in effetti mi ha fatto trovare questo posto fisso, anche perché all'interno di questo posto fisso nei 33 anni in realtà non mi sono annoiata perché ho cambiato sempre, ho iniziato come annunciatrice, poi ho avuto l'occasione di fare la presentatrice, la conduttrice, l'autrice, adesso addirittura anche la giornalista, appunto da una decina d'anni. Rappresenta anche la tua grande intelligenza, tu sei stata in grado nel corso degli anni, facendo sempre tutto bene, di fare cose alla fine totalmente diverse fra loro. E perché per forza di cose ho voluto, appunto, ho fatto la scelta di rimanere qui e rimanere nella mia città, per cui dovevo comunque in qualche modo... Senti, oggi forse fai la cosa meno divertente e più difficile allo stesso tempo. Sì, sicuramente la parte più difficile poi alla fine di tutti questi anni, perché ovviamente il giornalismo è anche una grande responsabilità. E sì, hai ragione, è meno divertente. La meno divertente. Ma io non perdo le speranze, anche se, come dici tu, sono giovanissima ancora, chissà che non venga l'occasione di fare ancora delle trasmissioni di intrattenimento, perché poi alla fine quella è la mia maglia, come diciamo noi. È verissimo. Guarda, staresti benissimo qui, per esempio. Se vuoi in coppia, tra l'altro noi in coppia abbiamo sempre lavorato pochissimo, è vero, ma abbiamo però... sempre funzionato benissimo, ci siamo sempre divertiti. Tu lo sai, io ti stimo moltissimo, grazie, Ruggero, ma molto davvero, e non solo sul piano professionale, ma anche sul piano umano. Voglio dire solo una cosa, che una volta per un malanno non potei andare a una serata e non si fa tra colleghi di chiamare all'ultimo minuto per dire, anche perché qualcuno si offende e dice io non sostituisco nessuno, io chiamai a Flaminia e Flaminia all'ultimo minuto veramente mi disse sì e andò a sostituirmi, tra l'altro immeritatamente perché non posso sostituire lei, quindi grazie, ti voglio bene.
Ma allora, perché bisognerebbe offendersi? Voglio sapere invece una cosa, beh, tutti ti riconoscono un grande merito. Quando tu presenti le serate importanti, importantissime, meno importanti, serate di cabaret piuttosto che grandi premi, riesci sempre ad avere il ritmo giusto e a dare il ritmo giusto. Questo è un dono naturale. Lo dici tu. No, questa è la verità. Mi viene in mente che anche tu hai fatto lo stesso con me comunque. Sì, mi hai sostituita una volta che ero completamente ma quella volta senza tu non avevi voce. la voce, e quindi ho dato solo la voce alla serata. Ce la siamo un po' resa. Il ritmo è importante, no? Noi conduttori abbiamo un po' l'horror vacui, il terrore del vuoto, dobbiamo sempre parlare. Anche se diciamo magari a volte... Tante volte diciamo le cavolate. L'importante è tenere il ritmo, è vero, ce lo insegnano d'altra parte anche i nostri maestri. Senti, ma come mai non c'è mai stato il salto fuori dalla Sicilia? Te l'ho detto, ho fatto una scelta, non lo so, non so se pentirmene alla fine, dirlo adesso non avrebbe senso, no? Dire avrei potevo a quest'ora. Una volta qualcuno mi disse sei la Milly Carlucci dei poveri, lui voleva farmi un complimento, sì, carino, esatto, poi ci ho pensato ma come dei poveri? Io sono contentissima di stare dove sono, però ecco, sì, magari fossi nata a Roma o appunto se avessi fatto una scelta diversa, sarebbe a quest'ora condurrei Ballando con le stelle, ma guardi io sto benissimo così, veramente, guarda, perché poi lei non ho rinunciato a niente della mia vita privata. È vero, come sei nella vita privata? A telecamere spente. Una casalinga disperata, no, ecco. Neppure, no. Io sai, mi piace sempre dire, per esempio, io non lo so se faccio bene il mio lavoro, ma una cosa che so fare veramente bene, una sola. Stendere il bucato. Stendere il bucato? Ma guarda, ma ci vuole il pubblico per questa cosa, ora ci organizziamo. Ma io lo faccio in maniera scientifica, anche nevrotica se vogliamo, perché ci metto... C'è chi sta cercando di levarsi. Sta offrendo le magliette per dire c'è una camicia bianca, molletta bianca, camicia blu, molletta blu. Questa è malattia, scusami, le camicie dai. con le camicie, le mutande, cioè sì, è nevrosi. Sì, ma questa è malattia, ma chi te lo fa però fare? no, non lo so. Sto bene così però. Quindi sei una un po' precisa di quelle... abbastanza, sì, sai, cominci a capire. Con la musica? La musica mi piace tutta. Sono onnivora però, da Beethoven agli U2, passando per, non lo so, per Claudio Baglioni, chiunque. Allora guarda cosa ti hanno preparato questi tre pazzi. Ascolta con attenzione le parole. Vediamo. Per Flaminia Belfiore, Movida Small Orchestra. Sono bravissimi. Sia moda, politica, attualità, la tua classe non fa novità. Riusciresti a parlare di bunga bunga senza una volgarità. Divertente, solare ma con sobrietà, elegante, sensibile, così bella che per aspettarti vedrei anche 100 pubblicità. Ogni giorno il meglio dai, brava in tutto ciò che fai, giornalista in mezzo a tanti giornalai, sei Flaminia, Minia Belfiore, ogni giorno nel mio cuore batti tu, sei Flaminia, Minia Belfiore, rendi unica e speciale la TV. Ogni giorno il meglio dai, se la sognano alla Rai, una col tuo stile inventala se puoi, sei Flaminia, Minia Belfiore, ogni giorno nel mio cuore batti tu, sei Flaminia, Minia Belfiore, rendi magica e speciale la TV. Sei Flaminia, Minia Belfiore. Grazie. Che bello, Ruggero, che sorpresa. Grazie, Allora, ma io devo non dire, l'avevo mai avuta una cosa così, questo lo mai, utilizzerai poi mai. negli spettacoli come sigletta. Allora, devo dirti che Una canzone, bellissima. uno di quelli che mi ha detto che è innamorato di te è il nostro Riccardo Cangemi, che ha scritto questa canzone. Alle 3 di notte, Sì, solo alle 3 di notte si sulla poteva scorta fare di un sta grande cosa. amore naturale, alle 3 di notte con Ruggero. Va bene così, sì, va bene, bella. Abbiamo costruito questa canzone. Però Sì, grazie ai meravigliosi ragazzi della Movida che Sono io non ho mai bravi, ancora ringraziati. Me lo date Sono poi il bravi. testo? Me lo date poi il testo? certo, voi Assolutamente, senti, Flaminia. hanno detto solo verità.
classe, Ma dai, vabbè, eleganza, grazie. ti vorrebbero alla Rai, rendi meravigliosa la nostra Se la televisione. sognano alla Rai. Se la sognano alla Rai, insomma, solo verità, Basta. solo cose vere. Mi fate Allora, veramente hanno detto vergognare. un'altra cosa che invece potrebbe essere giornalisti in mezzo ai giornalai. Oggi ce ne sono alcuni che fanno i giornalisti ma che giornalisti non sono. Tu invece hai sempre comunque per scelta tua una linea molto misurata, veramente dai le notizie per come sono. Beh, i fatti separati dalle opinioni, questa dovrebbe essere, Dovrebbe essere la prima regola. Non sempre ci si riesce, ma sai, guarda che proprio io alla fine mi dicono che delle volte con le espressioni, al telegiornale non possiamo poi in fondo Certo. strafare, no? Però certe volte si capisce anche solo da un sopracciglio come la penso. Ecco, per esempio, non so, io non resisto quando devo dare notizie, per esempio, di uomini che uccidono le donne, e che purtroppo è una cosa strettamente d'attualità Sì. perché succede un giorno Sì, sì, un purtroppo giorno è vero. no, il delitto di genere. Ecco, veramente proprio ci carico, mi dicono anche che poi la interpreto la notizia, no? Troppo Perché forte. si vede che sono proprio arrabbiata, che lo sento come una grande ingiustizia e dovrebbe Senti, finire. Flaminia, la nostra televisione com'è? Quella proprio regionale? La nostra la locale, guardi, ti piace? Sì, andiamo alla grande, dai, siamo una grande tradizione dei grandi professionisti. Anche qui vedo che c'è moltissimo professionismo sbriziato. proprio così. Sbriziamo! Ma è una televisione secondo te che sta crescendo o una televisione che invece un pochettino sta andando alla deriva? Si vorrebbe, mi piacerebbe molto vedere dei format nuovi, per esempio, e sicuramente anche tu sogni, no? Ci proviamo, dei colpi di sperimentiamo. coda, però ci vogliono i piccioli, non è Certo, facile, ce ne vogliono anche soprattutto in tanti. questo momento. La gente ti ama? Non lo so. No, sì, è Io- così. Per strada c'è proprio la sensazione, anche quando io Guarda, oggi il mio dicevo, audit è stasera ci sarà il supermercato, Flaminia. ecco, la fila al perfetto. supermercato di solito sì, tante persone che mi dimostrano tanto affetto, e questa è veramente poi la cosa più bella, no? Di questo lo sai È il sicuramente vero anche grande tu. dato Auditel. Cosa c'è nel tuo domani? Saperlo. Ma perché c'è ancora domani? Non lo C'è so, domani, io vorrei domani, andare in pensione, dopodomani. non mi ci fanno andare, perché poi con questi mali fruscoli che ci sono, qua ogni giorno che passa mi aumentano un anno. Io ancora penso di dover stare in onda almeno un'altra decina d'anni, ma mi ci mancherebbe. vedi? Ma fra 10 anni, ma che Ma devo ci fare? mancherebbe. Ma non lo so. Poi tu più stai e più bella diventi, come diceva Tori Ferro di Catania. non sono quindi- rifatta, non c'ho niente. Questa qua è verità, No, ci non sono tengo. rifatta. Assolutamente. Ci tengo, caro Ruggero, perché poi se ne dicono di tutti i colori nel nostro ambiente, lo sai, quindi lo dico Ufficialmente. per favore, ecco, senza teme di queste essere maledette smentita. malelingue, poi nel nostro ambiente ce ne sono tante. Non mi sono gonfiata nulla. Che tipo di educazione hai dato ai tuoi figli e che tipo di consigli gli dai? Oggi Io sono ho grandi. due figli meravigliosi che studiano, ahimè, a Milano, perché sono di quelli... No, loro, Ahimè per te, ma per ahimè fortuna per i loro. sacrifici che bisogna fare, ma per grande fortuna loro, e anche perché, ahimè, perché non potrò tenerli qui, perché poi, sai, quando vanno poi a studiare fuori Non tornano è difficile più. che tornino. Non tornano più, esatto. sarebbero pazzi. Due figli meravigliosi, io non ci ho messo nulla, sono stata molto fortunata, però hanno anche avuto dei buoni geni, un buon DNA. Nessuno dei due vuole fare spettacolo. No, assolutamente. Mio figlio grande fa Li hai salvati. design della comunicazione, che è una cosa un po' che ha a che vedere una un po' cosa con la seria. pubblicità, il web, il marketing, le relazioni pubbliche, però non c'entra, no, niente spettacolo, sono molto seri. Un'altra figlia sarà ingegnere ambientale, salverà questa terra Ci auguriamo. dai danni del clima, spero, ma esatto, molto Sai invece chi scientifica. non salva questa terra? No. Mago Peppe! Aia, Eccomi qua, buonasera telecoloriti! Un altro degli innamorati. salve! buonasera. Un altro degli innamorati, eccolo qua. Eccolo qua, e io oggi volevo fare un gioco di classe. Sì. Perché abbiamo parlato di Giustamente, classe. no, poi con l'ospite Flaminia la classe è d'obbligo. E quindi faccio un gioco di predizione. Sì. Qua c'è la mia predizione. E ora prendiamo le nostre carte. Lei mi deve prendere una carta, la deve fare vedere a tutti quanti e poi deve tenere questa carta e dovrebbe rispecchiare la mia predizione. Allora, mi dica stop quando vuole. Sì. Sì, sarebbe stop. No, Ah, ok. no, non cominciare. Mago, stai Stop. attento. Qua, ah, ok, mi prenda la carta. Questa. Allora, poteva scegliere una di queste qua, ha scelto proprio quella. Va bene? La facciamo vedere in Sì, telecamera? ovviamente. Vado? Andiamo, sì? Sì. Su Alfionicotra, perfetto. Abbiamo visto la carta, va bene? Posso girarmi? Allora, mi avvicino alla mia predizione. Sì. Signori, il gioco di classe, eccola qua, la carta che ha sicuramente preso, il Jolly. Ma Mago, no. Mago, non è così. No. Ma come devo fare io Mi con dispiace, no. te?
Vabbè, fondamentalmente il jolly vale qualunque carta, quindi fondamentalmente cioè, potrei dire che... Non è così! Il gioco riesce se tu dici la carta che ha trovato Flaminia. Io dico la carta. Vabbè, allora, mi soffermo un attimo, volevo raccontare una favola. Tu, è inutile che cerchi di Prende togliere tempo, l'attenzione, di prendere tempo. No, una favola che dura 27 secondi. Vabbè, allora, all'incirca. 26, 25, io 24. devo citarne la fonte, l'ho letta in un libro di Franco Rossi. Sì? Questa favola parla di un certo Marco. Marco. Un Marco che aveva un cognome che sembrava una filastrocca. Questo Marco viveva normalmente con questo cognome che sembrava una filastrocca. Questo Marco faceva i castelli. Marco, che aveva il cognome che sembrava una filastrocca, faceva dei castelli, ma non li faceva con i mattoni, faceva dei castelli in aria. Cioè questo Marco, che aveva un cognome che sembrava una filastrocca, faceva castelli in aria come noi artisti fondamentalmente. Ora cosa succede? Che la gente lo prendeva per pazzo perché nessuno lo vedeva. Però questo Marco, che aveva il cognome che sembrava una filastrocca, continuava a fare questi castelli, continuava, solo una donna pura di cuore. E qui solo Flaminia poteva vedere, si avvicinò a questo Marco che aveva un cognome che sembrava una filastrocca e vide il castello in aria e disse: oh, che bel castello, Marco rondello. E qua abbiamo effettivamente un castello. Allora, questo castello, immaginiamo che me l'ha fatto Marco. Qua vede la carta che ha. Fra queste no. Ok, che fortuna. Marco, cioè ne hai 20 là, non è manco fra quelle. Però Marco, che era un sognatore, era un artista, ha fatto un castello pieno di pareti, di 2 di fiori. Che carta è la sua? Il 2 di fiori! Miracolo! Era un gioco solo di sognatori. Grazie Flaminia. È Marco! Di fiori. È bravo! Evviva Marco di rondello, grazie. Bravissimo. Io la bacio, approfitto. Io approfitto di Flaminia che bravissimo. fa questo mestiere per dire che noi abbiamo un cast di gente che sembrano scemi, ma sono tutti bravi. Ma vedi, è bravissimo. Adesso lo bravo. posso anche dire, me ne ha fatto un altro prima dietro le quinte, T'ha fatto prima impazzire. di cominciare la trasmissione. Io ancora mi sto chiedendo come ha fatto. È il nostro mago. È il mago Pet, ce la chiediamo tutti. Anche Zichichi, che è la scienza in persona, mi telefona che mi chiede, mi telefona e dico: pronto, chi è? Sono Zichichi. E io Zichichi, Zichichi, come fai? Arrivederci. Allora, Nicita, io so che tu hai preparato qualcosa per Flaminia. Ha saputo rendere elegante anche la lettura del giornale, con immenso affetto dal tuo piccolo fans. Ma che bravo, Nicita! Nicita, Ma com'è quest'abito? Io non lo vedo da qui. No, perché voglio dirlo, Ruggero, Giampiero è un carissimo amico mio e poi mi ha vestita tante volte, ho avuto l'onore e il piacere di indossare i suoi abiti in tante occasioni, premi, manifestazioni, serate, sfilate, quindi ci conosciamo da tanti anni. Solo che lui è malandrino perché lui le donne le spoglia. Ma poi sai che mi ha detto, dimmi cosa mi ha detto, perché tu quando vedi Flaminia provi un brivido, un fremito. Da morire, è la donna più elegante che io abbia mai vestito. Andiamola a consegnare. Ruggero, stavolta ti devo dire una cosa, hai fatto bene perché sono così emozionato e così imbarazzato che in poco una doccia fredda mi ci voleva. Andiamola a consegnare il nostro Nicita, ci Ne teneva. fai di tutti i colori. Ti sei dovuto sorbire pure la doccia fredda per me. Per te questo è altro, Flaminia. Ma allora che cosa mi vedi? Cosa dovrei indossare? Ah, un bel tailleur, bravo. Sì, Questo anche perché è una signora di classe, solo quello può mettere. Benissimo, un tailleur. bellissimo. Mi Grazie, piace. non ti bacio onde evitare. Dai che ti si scioglie il Lo sai trucco, che ci Nicita. vogliamo bene noi due. Dai Nicita che ti si scioglie il trucco. Flaminia, è stato bellissimo averti con noi. Per me Grazie è stato davvero. un grandissimo piacere. Vengo E qui a a fare presto. un'overdose di complimenti. Quando mi invitate, Ti vengo qui. vogliamo bene, mi ma è prendo un po' di tutto- complimenti è e me ne tutto torno a casa. meritato. Evviva Flaminia!